Sì, grazie Presidente, buonasera a tutti. Azzolini Giovanni, presente. Peruzzi Barbara, Usato Luca, Presente. Menato Marco, Inchianama, Pianini Alberto, Minello Ferdinando, Maschietto Michela, Guerra Giancarlo, Presente. Severoni Federico, Presente. Zardetto Massimo, Presente. Mason Fabio, Presente. Rossi Eva, Presente. Zago Roberto, Donadel Filippo, Presente. Portoluzzi Antonio, Pazzello Domenica, Penso Mario, Corona Leonardo, Presente. Ronchini Lucia, Cerebrini tutto. Verificato il numero legale, passiamo con il primo punto all'ordine del giorno, comunicazioni. Prima comunicazione la do io, comunico ai colleghi consiglieri che a partire dal Consiglio Comunale l'ultimo scorso, nelle bacheche e nei luoghi di affissione autorizzati, oltre all'ordine del giorno del Consiglio Comunale, è stato esposto anche un riassunto schematico di quanto viene discusso e approvato durante il Consiglio Comunale. Questo per dare maggiore informazione alla cittadinanza che vuole interessarsi del lavoro del Consiglio. Prima di passare al secondo punto dell'ordine del giorno, nomino scrutatori Minello Ferdinando, Maschietto Michela, Zago Roberto. Passiamo al secondo punto dell'ordine del giorno, modifiche allo Statuto Comunale. Di questo ne abbiamo già discusso abbondantemente nelle varie commissioni, nei precedenti consigli comunali, quindi io procederei immediatamente alla votazione della modifica dello Statuto Comunale. Quindi chiedo ai consiglieri chi è favorevole alla modifica, chi si astiene e chi è contrario. Quindi modifica allo Statuto Comunale è approvata. Chiedo a questo punto al segretario, il dottor Comis, di spiegare l'iter della modifica. Sì, grazie Presidente. Allora, bene, l'iter di approvazione della modifica dello Statuto Comunale è terminato con la seconda votazione a maggioranza assoluta, così come previsto all'articolo 6,4 del testo unico degli enti locali. A questo punto la delibera verrà pubblicata all'annotario, dove rimarrà fissa per 30 giorni consecutivi, dopodiché nel corso di 30 giorni la modifica dello Statuto entrerà in vigore. Grazie segretario. Passiamo al terzo punto, audizione della commissione speciale no inceneritore, che sarà trattato in seduta consigliare aperta. Prima di passare a questo punto do lettura di quanto prevede il regolamento del nostro Consiglio Comunale, e in maniera più specifica l'articolo 20. Per motivi di rilevante interesse della comunità, il Presidente può invitare a partecipare alla discussione in Consiglio Comunale parlamentari, rappresentanti di governo, della Regione, della provincia, di altri comuni, di organismi di partecipazione popolare, di associazioni sociali, politiche e sindacali. Dopo essermi confrontato con il Presidente della Commissione non inceneritore, Antonino Celebrini, con l'assessore Davide Bortolato, abbiamo ritenuto opportuno mettere al punto dell'ordine del giorno questa audizione, invitando come Presidente del Comitato non inceneritori Giorgio Massimi, e quindi lo invito ad entrare in questa sala consigliare, e arriverà a minuti anche l'assessore provinciale Ubaldo Fantoni, l'assessore provinciale. Quindi aspettiamo Giorgio Massimi.